Il bruxismo è una parafunzione, e cioè una funzione che viene fatta al di fuori della normale masticazione e quindi sbagliata. Vediamo come trattarlo. Se hai i denti consumati, se stringi forte quando non mastichi, ma quando sei in situazioni di stress, se hai dei problemi all'articolazione temporomandibolare o alla tempia o alla cervicale o hai mal di testa sovente, se fai fatica ad aprire la bocca, tutte condizioni queste che si accompagnano a delle cosiddette parafunzioni, allora sei un bruxista. Il bruxismo è una situazione in cui o si serrano i denti, cioè si stringono forte, oppure si digrignano lateralmente facendo questo movimento qua. Ovviamente sia in un caso che nell'altro la situazione alla lunga è distruttiva, sicuramente perché si consumano i denti, quindi si abbassa la masticazione e cambia. Sicuramente perché c'è un'alterazione dell'articolazione temporomandibolare, appunto della mandibola, quindi dolori, eccetera, eccetera, tutto quello che abbiamo detto. Quindi come si fa il bruxismo? Normalmente si fa con un bite, no? Il famoso bite che si mette soprattutto la notte, per evitare che schiacciando i denti vengano sovraccaricati. Ma in realtà il bite non ha un grande aspetto terapeutico perché il più delle volte non riesce a controllare il bruxismo. Il bruxismo ha una causa principalmente data dalla attivazione del sistema nervoso autonomo. Di conseguenza fa un po' il cavolo che vuole il sistema nervoso autonomo. Non è possibile controllarlo volontariamente. Questo sistema nervoso autonomo quindi determina un aumento della frequenza cardiaca e successivamente una contrazione dei muscoli della masticazione, che principalmente sono il muscolo massetere e il muscolo temporale, oltre ad altri muscoli importanti. Ma fondamentalmente il più potente è il massetere, cioè questo qua, laterale. Le pagnottelle alla Ridge di Beautiful, tanto per intenderci. Quindi la possibilità di modulare la forza di contrazione di questo muscolo è la più moderna possibilità di trattamento del bruxismo, molto meglio del bite. Perché? Perché bastano alcune gocce di tossina botulinica, un farmaco che utilizziamo per esempio anche per le rughe della fronte, per le zampe di gallina, quindi per la medicina estetica. Ma in questo caso il Botox o tossina botulinica viene utilizzato proprio per ridurre la potenza di contrazione del massetere, non per paralizzarlo completamente, ma se stringendo a 100 io mi faccio dei danni, con la tossina botulinica stringo a 60, quindi non mi faccio più dei danni per parecchi mesi. Ho lo stesso la possibilità di masticare, ho lo stesso la possibilità di fare tutte quelle cose che sono fondamentali per questi muscoli, ma non ho più quella forza, quella potenza incontrollata e incontrollabile, senza tossina botulinica, che mi distrugge tutto l'apparato stomatogniatico, cioè la masticazione fondamentalmente. Come si fa la tossina botulinica? Si fanno delle punture nel muscolo, specialmente nella zona più ipertrofica, più gonfia. Quindi, come vedrete nel video, e io sono il paziente perché in questo caso anch'io ovviamente soffro di bruxismo, si fanno queste punture nella zona appunto più caratterizzata da una potenza muscolare proprio per ridurre la muscolatura. Io l'ho fatto qualche giorno fa e adesso mi sento decisamente meglio, più rilassato, non stringo più forte i denti e anche la sensazione di testa pesante, di mal di testa che a volte veniva col bruxismo. Normalmente grazie al botulino riesco a modularla. Poi se vogliamo mettiamo tutti i bite, rifacciamo tutte le masticazioni che vogliamo, però fondamentalmente il discorso è questo: se non vado a modificare la potenza della mia muscolatura, difficilmente avrò successo nel controllo del bruxismo. Inoltre si è visto, sempre da ricerche scientifiche, che chi fa il botulino più di una volta ha una riduzione dell'attività parafunzionale, cioè del bruxismo, proprio grazie al fatto che il botulino interrompe il cosiddetto pattern, cioè la cosiddetta abitudine appunto a bruxare. Per cui, a detta di tutti i miei pazienti che lo fanno da anni, c'è un notevole miglioramento, direi quasi una guarigione in certi casi.
La tossina botulinica è un farmaco sicuro nelle mani di una persona esperta che sa come diluirlo, come manipolarlo e che sa come utilizzarlo. Quindi affidatevi completamente alle cure del vostro dentista o del vostro specialista di fiducia.